Che figo! Che figo! Facci sognare! Che figo! Ed è fucile! che figo Quello è Michi, il grande figo Oh, sta fermo Perché non esci, Mauri? Vai verso la terra, che qui sei sotto vento E' un po' forte, fai di forte Vai in volo da sola, amore, ti aspetto qua No, non importa, non è qui perché ne sbatte da qui Michi, mi sembri sotto vento, c'è nord Oh, mamma Niente, è sceso da una termica Vai verso Serra! Eh? Verso Serra! Che faccio, Ale? Abbi fede! No, Mola, Serra! Cazzo, io non so E' ancora indietro Allora, oggi ce l'abbiamo su Dire a destra Così, bravo A destra adesso Ecco la via termica Quello lì fa 2000 metri Dire a destra Deglielo per radio? Eh, ce l'ho sulla radio Comunque lo sta vedendo Comunque lo sta vedendo Vedete, se lì è morto o non ti porto in volo? Scusa dalla termica Tutta esca rocciata da nord Cazzo, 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 cazzo O-u-u-u-u-u-u-u-u-u-u-u-u. Grazie a tutti. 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 Penso che ti sei riempito bene di terra e ti asciugherà. Sembra che stia agganciando ancora, è bene? Aspetta un secondo, poi al massimo. Non si, non si, non si. Non si, non si. Io non so che questo qui lo trovo spezzato. Prende solo la catena. Non si, non si, non si, non si, non si. Non si, non si, non si, non si, non si, non si. Noi ce l'abbiamo Brignano. Noi non ce l'abbiamo più. Noi non ce l'abbiamo più Brignano. Senti, facciamo una cosa, vengo giù a prenderti. Va bene, dai, allora ritrovo giù lì e ti aspetto lì, dai. Uso la tua, eh? Certo. Guarda come sale. Certo che sale, ma è la beccata giusta. Non la metti qua? Ecco, vai. Amore, ciao. Cipollo, stai qua con me. Stai lì. Non ti stare a strusciare. Scusa, Michi, era un problema tecnico. Au! Che male. Va a pianti. Bravo, Michi, sei salito. Bravo, Michi! Bravo, Michi! Bravo, Michi! Bravo, Michi! Bravo, Michi! nom Grazie a tutti. E va verso le montagne. Ciao!